Ed eccomi qui, non avrei mai pensato che quello che per me era un divertimento sarebbe diventato un lavoro, giravano i boschi ad uccidere persone e ora giro il mondo uccidendo persone, ma come su Chess Grazie a tutti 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 Vieni questo, aprilo quando me ne sarò andato Che cos'è? Lo scoprirai breve, sono certo che non mi deluderai o almeno non ti conviene aspetta un attimo, mi devo dare questo Da ora lavori per me Ti chiamerai Banana Black Jack Ti ho scelto perché credo nelle tue priorità E ti tengo d'occhio da quando eri un ragazzino E grazie alla partita di poco fa ho capito veramente chi sei Firmato Don Romance E fu così che la mia vita da serial killer iniziò Grazie a una partita di Black Jack Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti